Qual è il suo ordine? Correcto, lo, correcto, lo, correcto. CV, IVA, Cacciatur. Il giornata taiba, bonio, ovviamente. Cacciatrici. C'errecto, IVA, Cacciatrici. Ovie, IVA, Ida, IVA, ta' a taliniam. C'errecto, Vina, Vina, ta' a taliniam. C'errecto, lo, c'errecto. Il giornata tessas kaccia tu. Il j'i of iva kaccia trici. Bonju, bennej kaccia trici. Precorrecto. Lo are. Si co lo are. Qua correcto. Scorre lo are. Si. Scorre si. Alassi correcto. Sidi. Boni kaccia trici. Il giornata tessas kaccia trici. Preparate. Alassi correcto. Lo are. Si. Si. Il giornata tessas kaccia trici. Cuál es su. Lo are. Si. Correcto. Corre. Si. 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 Correcto. Lo correcto. Il giornata tessas kaccia trici. Preparata. Si. Si. Lo are. Si. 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 Lo. Si. Si. Il giornata tessas kaccia tessas kaccia tessas kaccia tessas kaccia tessas kaccia trici. Preparata. Are you ready? Preparata. Corre. Corre. Si. Corre. Lo sloare. Allas arme. Si. Ah. Fff. Bonjour. Si. De caccia trici. Quale su? Si. Corre. Allas arme. Correcto. Lo are. Yes. Pre. Si. Al. Correcto. Il giornata t'aiba. Quale è su orden? Lo are. Si! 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 Si, ovviamente. Il giornata t'aiba. Il giornata t'aiba. Si! Quale è su orden? Correcto! Si! A la sarmes! A la sarmes! A la sarmes! Correcto! Buon cacciatore! Il cacciatore! Il cacciatore! Il cacciatore! Si! Si! Correcto! Il cacciatore! Il cacciatore! Il cacciatore! Il cacciatore! Il cacciatore! Il cacciatore! Il giornata t'aiba! Si! Si! Ovviamente! Il cacciatore! Il cacciatore! Il giornata attaiba, cacciatur. Il giornata attaiba, cacciatur. C-D. Il jukaccia trici. Bonj, ta' tali niamj. Il jukaccia tu. Il jukaccia trici. Il jukaccia trici. Il jukaccia trici. Bonj, bonj. Il jukaccia tu. Il jukaccia tu. Il giornata attaiba. Bonj. Il jukaccia trici. Il jukaccia trici. Il jukaccia trici. Il jukaccia trici. Iwa, bondjuw. Kaccia trici. Il jukaccia trici. Il jukaccia trici. Il jukaccia trici. il minato sì, correcto sidi? buon cacciatrice sidi cacciatrice auffago sidi cacciatrice Buongiorno, il giudice stesse. Ov' cacciatore. Buongiorno, si cacciatore. Buon cacciatore si diva. Ovviamente cacciatore. Quasi. Buongiorno, i cacciatore. Sidi? I cacciatore. Sidi cacciatore, cacciatore. Buongiorno, cacciatore. Buongiorno, cacciatore. Buongiorno, cacciatore. Il giudice stesse. Sidi? Kacciatore. Buongiorno, cacciatore. Sp ejercicio. Buongiorno, cacciatore. Stydi, cacciatore. cia di che cia hallo il giugno oviamo cacciato verstando via cia caccia caccia come si pre si bon cacciatrici Sì, mamma. Bereit. Händler. Il giornata ovvia, cacciatrici. Il giornata ovvia, cacciatrici. Il giornata ovvia, cacciatrici. Si, ovvia, cacciatrici. Cacciatrici. Bonjour. Si, su stess. Ovvia, cacciatrici. Bonjour. Il giornata taiba, cacciatrici. Cacciatrici. Il giornata ovvia, cacciatrici. Casa devica. Il flapから отführ representing each other. Quale il suo urt du fl Whilst? Si, di il giornata destaiba? Il giornata du hag occasioni. Il giornata taiba. Il giornata di rize, cacciatrici. Si, di? Sidi Il-ġurnatat ovvja me kaccia trici Bo-ide menatrici Ovvj menatrici Il-ġur kaccia trici Halu jiega Ja Sidi Il-kaccia tu Bo-ide menatrici Bo-ide menatrici Caccia tu Caccia tu Os bene Si Bonjour in caccia trici Bereit verrichti wirt verjaviskem jiega Jiega Si Lo accor lo si Su Avga jaffeta hendelo Il-ġur n ovvja meent Halu jiega Jiega Bo-nj kaccia trici Sidi aft biega sidi il giorni si il gi'iva ja bonjour, ta' ta' l'injam, ovviament calciatrici il giorni si avremo buonjour di cacciatole il giorni si il stess il giorni si avremo Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. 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 bene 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 il giurna ta' atta l'iniamo Buonjo, ta'qtali n'yam. Sidi, il giornata ya'qtali n'yam. Sidi, idea'a ta'ib. Mina'a trici. Il giornata ta'iba. No, mi la. ... 사랑ate. рок tali kou Misterza è la sua espossa o bès'bachare la sua fuciata. ��za della sua professione, oppure la sua avarora nella sua actitudine. Poi .. ... ... ... ... ... ... Sì, è vero. Sì, correcto. Lo... sì, correcto. Sì, correcto. Sì? Sì, sì, correcto. Sì, sì, correcto. Sì, sì, correcto. Sì, sì, correcto. Sì, sì, co... lo haré. Sì, correcto. Sì, certo. Sì, correcto. Sì, correcto. Sì, correcto. Sì, certo. Sì, correcto. Sì, correcto. Sì, correcto. Sì, correcto. Sì, right? Sì, correcto. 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 Sì, pò io la faccio, al asardo! Sì, sì, sì! Al asardo! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! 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 Da! Sì! Sì? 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 Ovviamente! Sì? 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 Cải Sì? Sì? Sì, scuola! Sì, scuola! Sì, scuola! Un resto, ordine! Sì, scuola! Sì, scuola! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Ora mi sento più forte Ora mi sento più forte Ora mi sento più forte Grazie per pagare il riscate Ora mi sento più forte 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 Ora mi sento più forte